Volevo arbitrare adesso, io lo dico adesso e ce l'ho vincenzo. Ah, vincenzo! Vincenzo! Vai vinc! Vai vinc! Vincenzo! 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 Ma secondo te... Sandra, ma perché non si fanno solo questa? No, ma non dovete dispensare sicuramente lui! No, ma non lo scherzo! Serio! Per lui, il mio cognato! Scusami! Assolutamente! Attento al collo! C'è Daniele, c'è Daniele! Grazie! C'è Consigliato, Martino, Salvatore! Primo posto, Martino, Salvatore! Vai vinc! Vai vinc! Mattino, Salvatore! Spostati, spostati che c'è Daniele! Attento! Giacomo! Vincenzo! Girolo, giralo, giralo! Vai chiudelo! Vai vinc! Vai vinc! Vai vinc! Girolo, girolo! Girolo, girolo! Già, adesso, azzitto! Chiudelo, chiudelo! Senti, qui c'è Daniele, questo... Lo so, lo so! Vai vinc! Vai vinc! Vai vinc! Vinc! Bravo, bravo! Spingi davanti! Spingi davanti! Vai vinc! Vai vinc! Vai vinc! Vai vinc! Occhio, occhio! Nooo! Vai vinc! Vai vinc! Colcevo le lepalle! Vai, vai, vai! Vai vinc! Vinc! Vai vinc! Vai, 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 vai! Vince, vai! Vai, Vince! Vai, Vince! Vai, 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 Vince! Non è la rete! Attento al collo! Sempre al collo! Attento! Bravo, bravo, bravo! Sempre, è l'unica cosa che sa fare. Sa pigliare su il tuo collo. Attento! Vai, bravo! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Ti metti su dal collo, lui! Bravo! No! Attento al collo! No, non c'è niente, non c'è niente. Così, ed entra! Gira verso di me! Tenilo a giù! Così! Vai, Vince! Non è la cucchia, non è noia! Vai, Vince! Vince, è l'unica! Vince, è l'unica! Non c'è cazzo! Tutto il bacino fuori! Bacino fuori! Slega qua, slega, slega! Slega la cazza! Putta il bacino fuori! Ora! Putta il bacino fuori! Ripalta l'ora nella monta! Attento al collo! Vai, vai, vai! Il capo del collo! Lo sentino lo salveranno lì! Così, sì! Vai, Vince! Putta, vai, vai! Dai il colpo d'anca! Dai il colpo d'anca! Dai il colpo d'anca! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Se ce la fa! Ok, ruota, ruota dietro, dietro! Ruota dietro! Faccio eco di quello che mi c'è da te! Lega questa gamba, legagli la gamba! Lega la gamba, lega la gamba! Vai, vai, vai! Ruota ora, ruota ora! Ruota ora! Ruota, ruota, ruota! Attiva ora! Ruota! Bravo, vai! Vincenzo, lega la gamba! Lega la gamba! Lega il piede e lega il braccio, dai! Bravo! Come sai? Vai, vai, Vince! Vai, Vince! Vai il colpo, vai così e sali! Tranquillo! Un filo, un braccio dentro, vincendo! Un braccio dentro! Un braccio dentro! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! Tira ora! Vai, vai, vai! Deve vincisi Simone e si muove! Zancano, Francesco e Dolotta... Vai, Vince! Vuota, vuota, vuota! Per metterlo sotto! Stop! No! Continuati!